Cari amici di Sapori, bentrovati. Sono Ugo Nicosia, docente di Fondazione Italiana Sommelier e Vivenda. Ancora una volta con grande piacere vi porto da Restivo in questo progetto che nasce nel 2019 da un'idea di Francesco Restivo Graci alla quarta generazione di importanti gioiellieri qui a Catania. Si tratta di una zona particolarmente vocata, siamo nell'areale di Castiglione di Sicilia, a circa 600 metri sul livello del mare, in quella che è Contrada Arcuria, dove si estende la maggior parte dei 56 ettari di proprietà di questa azienda. I vigneti dell'azienda sono protetti a nord dai Monti Nebrodi e a sud dall'Etna e incontrano un microclima ideale in un terreno ricchissimo di minerali. Le vigne in produzione, di cui alcune storiche, si estendono su 26 ettari, a cui si aggiungeranno in futuro altri 14 ettari per arrivare ben a 40 ettari. Il 60% della produzione è a bacca rossa, quindi nerello mascalese, con una piccola percentuale di cappuccio, ma c'è anche del pinot nero. La restante produzione, che è a bacca bianca, è divisa fra il Carricante ed il Caterratto. Non solo Arcuria, ma anche Calderara, Feudo di Mezzo, Mille Cocchita, Pietramarina, Verzella e Barbabecchi. Qui in queste contrade dell'Etna nascono i grandi vini di Restivo. Oggi degustiamo l'Etna Bianco 2024 di Restivo Wine. Si tratta di un carricante in purezza coltivato in Contrada Arcuria a circa 600 metri. 5.000 piante per ettaro sono coltivate a spalliera e 8.000 ad alberello etneo. Questo Etna Bianco si presenta di un colore giallo tenue con dei riflessi ancora verdognoli, sintomo di un vino ancora molto giovane. Pensate, si tratta semplicemente di un 2024. È veramente etneo, con delle note sia di pera che di mela, delle note agrumate molto intense, anche interessante la sua nota di ginestra. È un vino particolarmente tagliente, ricco di una vibrante acidità, con una parte di glicerina ed una parte di alcol che coccolano il palato. Veramente molto lungo e persistente, davvero gradevole in bocca. Credo sia uno straordinario abbinamento con piatti di pesce ma anche con carni bianche, veramente ottimo sia a tutto pasto che anche come aperitivo, veramente un gran vino. E come diceva Goethe, la vita è troppo breve per bere vini mediocri.